Ciao a tutti e ben ritrovati nella nostra cucina. Oggi prepariamo un secondo piatto dal gusto esotico, seitan al curry con riso basmati. E questi sono gli ingredienti per la nostra ricetta. Innanzitutto 250 g circa di seitan naturale di farro, un po' di farina, una tazza di riso indiano basmati, 2 cucchiaini di curry, la cipolla tagliata in questa maniera, una cipolla, 200 ml di latte di cocco non zuccherato, poi zenzero fresco, il succo del lime e scaglie di mandorle. Infine sale, pepe e olio d'oliva extravergine. Iniziamo con la preparazione del riso basmati. Io ho preparato una ciotola d'acqua fredda in cui vado a versare il riso per lavarlo. Vedete che c'è quest'acqua un po' opaca, quindi noi lo sciacquiamo nell'acqua fredda, poi togliamo l'acqua e ripetiamo l'operazione un'altra volta. Dopo averlo sciacquato io lascio il riso in ammollo per almeno 20 minuti in abbondante acqua pulita. Questo passaggio per il riso basmati è necessario farlo perché in questo modo tutti i granelli si imberranno d'acqua e non si spezzeranno durante la cottura. Inoltre i tempi di cottura si riducono. Ho scolato il riso e nel frattempo avevo messo nella pentola di cottura una tazza e mezza d'acqua. Le proporzioni sono per ogni tazza di riso una tazza e mezza d'acqua. Con un po' di sale ho portato l'acqua ad ebollizione e a questo punto io posso aggiungere il riso. Alzo un po' la fiamma, aspetto che riprenda il bollore. Appena riprende il bollore aggiungo immediatamente una noce di burro di soia, metto la fiamma al minimo, copro con il coperchio, lascio proprio uno spiraglio perché passi il vapore e faccio cuocere per circa 10 minuti, sempre a fuoco molto basso. Trascorsi 10 minuti io spengo la fiamma, chiudo il coperchio e lascio riposare. Nel frattempo mi metto subito al lavoro con il seitan. Inizio a preparare il seitan, lo taglio a dadini, gli do un'infarinata, metto a scaldare in una padella antiaderente l'olio d'oliva extravergine. Quando l'olio è caldo aggiungo il seitan e aggiungo la cipolla. A questo punto li lascio saltare un po' nel tegame finché la cipolla non si è appassita leggermente. Aggiungo un po' di sale, un po' di pepe, proprio un assaggio, e lo zenzero grattugiato. Una volta che il tutto è rosolato, posso sfumare con il succo di mezzo lime. Bene, adesso è il momento di aggiungere il curry in polvere. E il latte di cocco. Faccio cuocere qualche minuto fino a quando questo sughetto non si è addensato. Il seitan al curry è pronto, adesso lo impiattiamo. E qui c'è la parte più gustosa, quella dell'impiattamento. Un po' di riso, il seitan.
L'ultimo tocco è la guarnizione con le scaglie di mandorle. Seitan al curry, abbiamo fatto questo secondo piatto veramente gustoso, nutriente, dal gusto esotico e soprattutto senza crudeltà. Io vi saluto e vi do appuntamento alla prossima ricetta. Ciao!